E' questo un grido di silenzio dove tutto tace Se ami gli animali, fai qualcosa, non cliccare mi piace D'è strano pensare che il tuo migliore amico Come un incubo diventa il tuo peggior nemico E c'è chi pensa che prenderlo sia di moda Abbandonarlo fa notizia e quindi osa In tangenziale schiaccia l'acceleratore C'è chi va tutto gas, io vado tutta coda E c'è chi pensa che prenderlo sia di moda Abbandonarlo fa notizia e quindi osa In tangenziale schiaccia l'acceleratore C'è chi va tutto gas, io vado tutta coda Cosa ti dici? Mi piace come idea Ti piace? E' una cosa che ti senti? Sì, assolutamente Credo che un artista abbia bisogno di sentire determinate cose Quindi so che sto a mindi animali Quindi se no non te l'avrei visto Hai già qualche idea ma non dirmi niente Non voglio sapere niente Ho già qualche idea? Sì, e allora partiamo E' andata? Qua a mano? Ok, dai Ti lascio 5 minuti da sola Che faccio quella telefonata di cui ti parlavo Ok? Ma poi torno, tranquilla Ciao Ciao Tu sei Martina Ciao Sranella Tanto piacere Sono contenta di essere arrivata in tempo per conoscerti T'ero curiosissima Perché una ragazza così giovane con così tanta fantasia Tu quindi hai accettato di comporre la canzone per un stop? Tu hai già delle idee che cosa... Sì, avevo già in mente qualche frase... Lui di Tornello Tu hai già pensato? Sì, sì, si è già pensato Sei giovanissima, quanti anni hai? Eh, 15 15, casca E suoni e canti già da tanto? Eh, l'abbiamo sentito Mamma mia, sono contenta Sei di Torino, sì, ci si sente Allora, proprio indicata anche, perfetta proprio per questo cuore Che te ti sono venuti? Che ti racconta lì? Eh, mi è venuto in mente di parlare comunque... Di fare piacere una protesta Di lamentarmi comunque del fatto che molti animali venivano maltrattati Certo Eh, volevo diciamo protestare con una canzone Qua la zampa amico, non preoccuparti amico Ricordati che sarai sempre il mio migliore amico Di ogni fratello che abbandona un animale dico Non servono parole, gli mostro il terzo dito Scusate la volgarità e ci metto la faccia Io veramente non capisco come si faccia Non vogliono ricchezze, gli basta le carezze Per ogni male io risponderei pan per focaccia Il cane di quello del terzo piano prende botte Piange sempre o abbaia troppo forte Viva il balcone giorno e notte E dopo che ha sporcato come premio Prende ancora botte Non importa che animale sei Vali più di tutti E sono stanca di vedere tutti questi lutti E noi viviamo di vizi, di vitalizze, di collane d'oro Hai mai sentito pesce chiedere un acquario nuovo? E c'è chi pensa che prenderlo sia di moda Abbandonarlo fa notizie quindi osa Chi in tangenziale schiaccia l'acceleratore C'è chi va tutto gas, io vado tutto a coda E c'è chi pensa che prenderlo sia di moda Abbandonarlo fa notizie quindi osa Chi in tangenziale schiaccia l'acceleratore C'è chi va tutto gas, io vado tutto a coda Video di maltrattamenti, non si può fare altrimenti Tutti questi accanimenti, dici che ami canimenti Da vigliacchi l'abuso ma senti qua Tu lo picchi con le mani, lui le mani non ce le ha Leggo ogni giorno prediche Poi mi chiedo il perché Vi lamentate tanto ma ci sono le repliche Ho visto Pitbull fidarsi del proprio allenatore Finire in gabbia come un gladiatore Dai prendi il gatto dal collo, buttalo giù Mi raccomando registralo su Youtube Non c'è più democrazia Bisognerebbe arrestarli tutti per idiozia E questo è un grido di silenzio dove tutto tace Se ami gli animali, fai qualcosa, non cliccare mi piace Ti è strano pensare che il tuo migliore amico Come un incubo diventa il tuo peggior nemico E c'è chi pensa che prenderlo sia di moda Abbandonarlo fa notizie quindi osa Chi in tangenziale schiaccia l'acceleratore C'è chi va tutto gas, io vado tutta coda E c'è chi pensa che prenderlo sia di moda Abbandonarlo fa notizie quindi osa Chi in tangenziale schiaccia l'acceleratore C'è chi va tutto gas, io vado tutta coda E comunque è una cosa che ho scritto col cuore perché ci tengo tantissimo agli animali E questo è un grido di silenzio dove tutto tace Se ami gli animali, fai qualcosa, non cliccare mi piace Ti è strano pensare che il tuo migliore amico Come un incubo diventa il tuo peggior nemico E c'è chi pensa che prenderlo sia di moda Abbandonarlo fa notizie quindi osa Chi in tangenziale schiaccia l'acceleratore C'è chi va tutto gas, io vado tutta coda E c'è chi pensa che prenderlo sia di moda Abbandonarlo fa notizie quindi osa Chi in tangenziale schiaccia l'acceleratore C'è chi va tutto gas, io vado tutta coda